Abbiamo deciso di protestare contro questa regione, siamo sotto la sede del Consiglio regionale mentre il Consiglio regionale si riunisce. Siamo qua per richiedere la copertura totale delle borse di studio. Ancora quest'anno più di 4.000 studenti e studentesse in tutto il Veneto non hanno ricevuto la borsa di studio di cui avrebbero diritto. Continuiamo a farci sentire affinché questa regione ci risponda. Mobilitazione degli studenti davanti a Palazzo Ferrofini a Venezia, mentre all'interno era in corso la seduta del Consiglio regionale Veneto. A darsi appuntamento sono stati l'Unione degli Universitari di Padova, Verona e Venezia e la rete degli studenti medi del Veneto per protestare per le mancanze della regione in termini di assegnazione delle borse di studio. La mancanza di borse di studio crea effetti concreti. Molti studenti rischiano di perdere la possibilità di vivere in residenza. Finché non ci saranno reali tutele, questa non è e non sarà una regione per giovani. Sono più di 1.000 gli idonei non beneficiari a Venezia e anche a Verona, più di 2.000 gli idonei non beneficiari a Padova. Sono questi i numeri che la Regione Veneto ci nasconde. Noi siamo stanchi, non vogliamo che l'università sia una scuola d'élite e per pochi, e noi vogliamo un diritto allo studio vero e reale. Finanziate le borse di studio. Finché andiamo alle superiori e non possiamo immaginare di costruirci un futuro in questa regione, il diritto allo studio non sarà mai davvero garantito e noi continueremo a mobilitarci. Al termine degli appuntamenti al Ferrofini, alcuni consiglieri regionali hanno incontrato gli studenti in presidio, tra loro anche Monica Sambo, Giampaolo Trevisi e Anna Maria Bigon, in solidarietà ai manifestanti. Hanno annunciato loro iniziative in Consiglio regionale per ottenere in tempi rapidi un impegno formale della Giunta e uno stanziamento dei fondi adeguato.